Buonasera amici di MRTV, benvenuti alla 10ª puntata de Il cittadino sovrano. Do il benvenuto a Marco Ludovico. Buonasera Marco. Ciao Serena, buonasera a tutti. Bene Marco, questa sera abbiamo scelto un argomento che come il solito a me sta a cuore, lo dico tutte le volte, ma ovviamente sono argomenti che io trovo particolarmente affascinanti, nel senso che ci accompagnano durante tutta la giornata. E oggi abbiamo scelto di parlare dell'argomento della responsabilità. E infatti il titolo è: chi è responsabile? Questo titolo l'ho scelto proprio perché qualche anno fa feci un corso di Ho'oponopono, per chi lo conosce, e per accedere era richiesta proprio la lettura di un file dal titolo Chi è responsabile? E questo file introduceva appunto ad una sorta di responsabilità al 100% di tutto ciò che accade nella nostra vita. Ma questa sera vogliamo cercare di capire meglio cosa si intende con responsabilità al 100%. Marco, io vorrei però iniziare con la lettura di un monologo molto, non sarà lunghissimo, ed è il monologo che Vi fa nel film V per Vendetta, perché in questo monologo ci sono dei risvolti molto particolari e ci sono delle parole chiave che questa sera andremo proprio a trattare. E il monologo recita così: Buonasera Londra. Premesso, perché poi tra l'altro questo monologo? Perché il monologo è ovviamente l'evento del film, avviene il 5 di novembre. Oggi è il 2, quindi una data molto vicina a questo 5 novembre. E quindi insomma un po' per commemorare, come dice appunto V, questo evento. Andiamo con la lettura. Buonasera Londra. Prima di tutto vi prego di scusarmi per questa interruzione. Come molti di voi, io apprezzo il benessere della routine quotidiana, la sicurezza di ciò che è familiare, la tranquillità della ripetizione. Ne godo quanto chiunque altro. Ma nello spirito della commemorazione, affinché gli eventi importanti del passato, generalmente associati alla morte di qualcuno o al termine di una lotta atroce e cruenta, vengano celebrati con una bella festa, ho pensato che avremmo potuto dare risalto a questo 5 novembre, un giorno ahimè sprofondato nell'oblio, sottraendo un po' di tempo alla vita quotidiana per sederci a fare due chiacchiere. Alcuni vorranno toglierci la parola. Sospetto che in questo momento stiano strillando ordini al telefono e che presto arriveranno gli uomini armati. Perché? Perché mentre il manganello può sostituire il dialogo, le parole non perderanno mai il loro potere, perché esse sono il mezzo per giungere al significato e per coloro che vorranno ascoltare all'affermazione della verità. E la verità è che c'è qualcosa di terribilmente marcio in questo paese. Crudeltà, ingiustizia, intolleranza e oppressione. E lì dove una volta c'era la libertà di obiettare, di pensare, di parlare nel modo ritenuto più opportuno, lì ora avete censori e sistemi di sorveglianza che vi costringono ad accondiscendere e sottomettervi. Com'è accaduto? Di chi è la colpa? Sicuramente ci sono alcuni più responsabili di altri che dovranno rispondere di tutto ciò, ma ancora una volta, a dire la verità, se cercate il colpevole, non c'è che da guardarsi allo specchio. Io so perché l'avete fatto, so che avevate paura, e chi non ne avrebbe avuta? Guerre, terrore, malattie. C'è una quantità enorme di problemi, una macchinazione diabolica atta a corrompere la vostra ragione e a privarvi del vostro buonsenso. La paura si è impadronita di voi e il caos mentale ha fatto sì che vi rivolgeste all'attuale alto cancelliere Adam Sattler. Vi ha promesso ordine e pace in cambio del vostro silenzioso, obbediente consenso. Ieri sera ho cercato di porre fine a questo silenzio. Ieri sera io ho distrutto il vecchio Bailey per ricordare a questo paese quello che ha dimenticato,
Più di 400 anni fa un grande cittadino ha voluto imprimere per sempre nella nostra memoria il 5 novembre. La sua speranza, quella di ricordare al mondo che l'equità, la giustizia, la libertà sono più che parole, sono prospettive. Quindi, se non avete visto niente, se i crimini di questo governo vi rimangono ignoti, vi consiglio di lasciar passare inosservato il 5 novembre. Ma se vedete ciò che vedo io, se la pensate come la penso io e se siete alla ricerca come lo sono io, vi chiedo di mettervi al mio fianco a un anno da questa notte, fuori dai cancelli del Parlamento, e insieme offriremo loro un 5 novembre che non verrà mai più dimenticato. Allora, in questo monologo ci sono tanti aspetti molto particolari che andremo proprio a trattare questa sera, proprio perché questo monologo parte proprio dal presupposto di quella che è la responsabilità. Innanzitutto la libertà di azione deriva da essere in grado di assumersi le proprie responsabilità, quindi è un'attitudine vera e propria che è difficile da mantenere nel tempo quando siamo privi però di volontà. Mi piace molto la frase che dice: l'eterna giustizia regge il mondo e quindi tutto ciò che mi accade me lo sono meritato. E come ho già detto prima che magari partano dei fraintendimenti in questo senso, ho già detto che andremo a capire in che senso stasera. Quindi quella giustizia viene definita amore, e perché tutto ciò che accade ha l'intento di aiutarmi per evolvere e quindi devo imparare la lezione che intende insegnarmi. Ma facciamo un passo indietro, cioè andiamo a capire cos'è effettivamente la responsabilità. E la responsabilità è la possibilità di prevedere il risultato del comportamento adottato e di correggerlo se necessario, in previsione di uno scopo prefissato. È un termine, ma soprattutto è un'attitudine che ritroviamo in ogni campo, dal campo giuridico al campo sociale, dal campo filosofico al campo lavorativo. Da dove deriva questa parola? La parola deriva dal latino responsus, ossia rispondere, ovvero impegnarsi a farlo, rispondere a qualcuno o anche a se stessi delle proprie azioni e del risultato di queste. Ma deriva anche da bilem, ossia facoltà di operare, essere perciò in grado. Quindi chi risponde di qualcosa o di qualcuno è garante di questo qualcosa e di questo qualcuno. Ma vediamo un po' alcune definizioni che ne danno alcuni personaggi che vengono studiati e che io ho tratto da Wikipedia. Allora, intanto andiamo a vedere quella che è la definizione che ne fa Aristotele. In filosofia è un concetto legato a libertà e libera scelta, senza condizionamenti di leggi fisiche, psichiche o socio-economiche. Se la causa dell'azione è in noi, ne siamo responsabili. Se la causa è esterna, allora c'è mancanza o attenuazione della responsabilità. Andiamo a vedere invece quello che è il concetto secondo Max Weber. Etica della convinzione legata alla politica. Si riferisce a valori morali e l'azione è considerata giusta o ingiusta senza tenere in considerazione le conseguenze. Si agisce per ideologie, cioè principi considerati assoluti. Risponde a il fine giustifica i mezzi. E poi andiamo a vedere quella che è invece la definizione di Hans Jonas. Rapporta la responsabilità all'interno dello spazio e del tempo. Le azioni vanno valutate qui e ora, ma anche nel futuro, nei confronti anche di chi deve ancora nascere, e si valuta nei confronti di tutta la biosfera. Agisci in modo tale che gli effetti della tua azione siano compatibili con la continuazione di una vita autentica, umana. Quindi, in conclusione, la responsabilità prevede 3 condizioni, ovvero il risultato è la conseguenza di quell'azione. La persona prevede il certo o presunto risultato e, attuando un'azione diversa, il risultato sarebbe diverso.
Marco, come possiamo declinare tutto quello detto fino adesso nella realtà di tutti i giorni e quindi quello che stiamo vivendo anche tutti noi oggi? Eh, in purtroppo forse troppi modi, nel senso che soprattutto il film che hai citato è straordinariamente o scandalosamente attualissimo, nonostante sia stato trasmesso diversi anni prima di tutto quello che stiamo vivendo. Io personalmente cerco di Però farlo. perdonami Marco, ricordiamoci che è ambientato nel 2020. Eh sì, diciamo che è un film, come si suol dire, futuristico e futuribile, ma molto, ma molto presente. Pur essendo uscito Eh, nel 2005. esatto, esatto. Proprio rileggendo quella parte di tutto il discorso che fa V, oltre, vabbè, ai mille aspetti che si potrebbero toccare, però proprio per rimanere nell'ambito di quello di cui parliamo questa sera, ovvero di chi è il vero responsabile, di chi è la responsabilità. Lui intanto, appunto, esprime un concetto di quelli molto impopolari, ma realistici. La colpa è di tutti noi. Sottolinea, in gradi diversi, con varie responsabilità. Quindi, ovviamente, le responsabilità possono andare, come nella vita di tutti i giorni per qualsiasi cosa, sia dal compiere un atto, ma anche dal non compierlo, anche dal semplicemente girarsi dall'altra parte, girare a guardare, mettersi di spalle. Quindi tante volte quando si cerca di fare questo tipo di discorso, ricordiamoci per esempio il titolo del senatore Siri che abbiamo intervistato, del libro del senatore Siri, dipende da te. E quanto è impopolare dire a una persona guarda che dipende da tutti noi. Sì, per carità, la persona con maggiori responsabilità, il politico, l'esponente di spicco può e ha sicuramente degli oneri e degli onori maggiori e quindi anche una responsabilità maggiore. Ma come ogni cosa che accade, è qualcosa che accade grazie a un insieme di componenti, cioè nulla di importante accade semplicemente con un rapporto di causa-effetto. Difatti anche nel film vediamo come sul finale V simbolicamente faccia partire la caduta di un domino per poi creare una forma. Quindi l'ultimo tassellino che rimane in piedi e tutto quello che si è sviluppato è stato la collaborazione, diciamo, l'effetto sì di un primo gesto, ma non sarebbe potuto arrivare fino in fondo se tutti gli altri pezzettini del domino non avessero partecipato, ognuno in sua misura. Da un appuntamento poi dopo un anno, cosa importante che non siamo più abituati a fare. Nel film non si dice armiamoci e partiamo, adesso andiamo a fare la rivoluzione subito, un'arringata delle folle giù, tutti in piazza e in 24 ore risolviamo problemi che magari ci portiamo dietro da 30 anni, da un secolo, no, dà l'appuntamento dopo un anno. Quindi questo richiama l'attenzione a quanto sia importante concentrarsi un po' meno su quella che si ritiene magari una soluzione immediata, facile, ma inevitabilmente effimera, soprattutto se riferita a un problema enorme. Ogni entità di grandezza va paragonato. Se il problema è enorme, la soluzione non può essere semplice, piccola. Anche la soluzione deve essere enorme e come tale ha bisogno dei suoi tempi e della collaborazione di una quantità enorme di persone. E quindi ci sono tante, tante cose che io per chiudere, per esempio, in questo proprio ultimo brevissimo periodo, sto prendendo ad esempio quello che è successo in merito alle elezioni amministrative, nel quale abbiamo sentito dal non voto perché sono tutti uguali, piuttosto che il mio singolo voto cosa cambia,
piuttosto che vabbè, ma tanto non è cambiando il sindaco di un comune che si cambia la situazione. Ecco, tutte queste frasi le possiamo ricollegare a tutto quello che ho detto dall'inizio, quindi i singoli tassellini del domino. Non è cambiando un sindaco che cambia la situazione, è vero, non sono affermazioni false, è vero, ma è anche vero che senza quel tassellino probabilmente non continuerà quell'effetto domino. Non voto perché sono tutti uguali, sto cercando di prendere esempi. È vero sicuramente che in questo momento storico, probabilmente più che in altri, diciamo che la gara non è al rialzo, è un po' una gara al ribasso, ma questo inevitabilmente, come sempre e come in tutte le cose in natura, non può essere tutto in un modo, tutto nell'altro, ci sono sempre varie sfumature. E quindi mi sto, per esempio, impegnando a cercare esempi di politici, anche locali, anche di ragazzi giovani, che possano dimostrare che sì, questo assunto è vero, ma forse solo al 98%, forse ci sono delle eccezioni. E da ultimo, appunto, iniziare a indicare quel famoso chi è il colpevole, portandosi avanti e dicendo attenzione, se questa persona fra un anno, fra 2 anni, farà qualcosa che prevedibilmente potevamo già prevedere, non ci sarebbe piaciuto. Perché non abbiamo agito facendo quello che era in nostro potere a tempo debito, invece che poi lamentarci successivamente? Magari avremmo sbagliato comunque, però avremmo agito, non avremmo girato il volto dall'altra parte, che come abbiamo detto prima, nelle varie proporzioni di responsabilità, comunque ricopre un ruolo in quelle che possono essere chiamate le colpe o le responsabilità. Grazie Marco, dopo magari prima della chiusura mi piacerebbe fare anche dare la differenza tra colpa e responsabilità, perché è fondamentale per poi comprendere anche tutto quello che accade poi quotidianamente, e quindi comprenderlo proprio, non capirlo a livello mentale, ma comprendere, quindi essere consapevole e agire di conseguenza. Noi spesso diciamo che tutto ciò che ci accade è una nostra creazione. Questo è un po' quello che ci dice la legge di attrazione, per chi segue ovviamente questi filoni, ma ce lo dice anche ormai la scienza, cioè a seconda di quello che noi percepiamo all'esterno attraverso i 5 sensi, noi creiamo poi come nostro mondo interiore, che poi riflettiamo all'esterno. E se questa visione è reale, ecco ciò che mi porta ad assumermi il 100% di quella che è la responsabilità. E cosa ci porta a fare questo aspetto? Ci dice semplicemente che o siamo dalla parte del problema o siamo dalla parte della soluzione, e quindi è molto importante focalizzarsi sulla soluzione anziché sul disagio. Ma perché si verifica per esempio un problema? Un problema si verifica quando noi anteponiamo a noi stessi qualcosa di inesistente, cioè prima ancora che questa cosa esista, noi l'abbiamo messa davanti a noi. E infatti più che problema sarebbe molto più adatto parlare di ostacolo, ma l'ostacolo è semplicemente qualcosa che sta innanzi. E allora andiamo a vedere perché esistono gli ostacoli. E se comprendiamo questa situazione, siamo molto più propensi a focalizzarci sulla soluzione anziché sul problema, e quindi essere responsabili di tutto ciò che accade nella nostra vita. Gli ostacoli esistono perché è giunto il momento di fermarsi a riflettere, ma anche per pianificare. Ma esistono anche perché abbiamo detto qualcosa di poco corretto e ci danno la possibilità di correggerci.
Esistono perché abbiamo omesso di valutare magari qualche particolare o perché c'è stata un'incomprensione, perché devo modificare qualcosa nelle azioni che sto facendo, ma è anche giunto magari il momento di prendersi una pausa, di riposarsi, di rilassarsi, di rigenerarsi. Ma i problemi spesso accadono anche perché siamo egoisti e soprattutto vogliamo tutto subito. Quando noi ci troviamo di fronte a un problema, spesso abbiamo l'impressione di avere fatto un passo indietro, a volte anche più di uno. Allora, cos'è importante fare in questo caso? Semplicemente guardare la situazione da altri punti di vista e quindi andare a rispondere a tutte quelle domande, a tutti quei quesiti fatti poco fa. Ricordiamoci anche un aspetto importante: quando noi abbiamo la percezione di avere fatto un passo indietro, quindi di avere sbagliato tutto, e che a volte fare un passo indietro serve per prendere la rincorsa e quindi non per forza è qualcosa di negativo. Lo vediamo per esempio nel gesto atletico, quando per esempio vediamo colui che prende colui o colei che prendono la rincorsa praticamente per fare salto in alto o salto in lungo. Fanno sempre quel passettino indietro per prendere la rincorsa, ma la stessa freccia. Se noi pensiamo a un arco, la freccia per essere scagliata deve essere tirata indietro. Ma questo genera la tensione corretta per poter raggiungere l'obiettivo. E allora, quando noi siamo responsabili di ciò che accade, quindi ci prendiamo noi la responsabilità di tutto ciò che ci accade, ma sia in senso positivo che negativo, ovviamente, perché non solo quando ci sono i problemi, ma anche quando ci sono le soluzioni. Ecco allora che i problemi vengono risolti. Spesso noi, Marco, tu poco fa facevi tutto l'esempio ovviamente di quella che è la quotidianità. Noi vediamo solo il risultato di tutta una concatenazione di azioni che abbiamo ignorato come messaggi prima. Di conseguenza diciamo, ma adesso c'è un problema. Sì, ma questo problema si è verificato perché c'è stata tutta una serie di azioni, di concatenazione di azioni che hanno portato lì. Esempio, mi rifaccio a quello che tu hai detto poco fa, prendendo appunto l'esempio delle elezioni. Non vado a votare perché non c'è nessuno che mi rappresenta. Ok, oggi. Ma fino ad oggi cosa hai fatto tu per creare i presupposti che ci sia qualcuno che ti rappresenti? Perché questa è la domanda che noi ci dobbiamo fare. Certo, oggi magari non c'è, ma ieri hai fatto qualcosa tu personalmente? Perché noi diciamo sempre loro, gli altri, eccetera. Ok, ma noi cosa abbiamo fatto? E quindi questo è un aspetto molto importante. Ecco perché, ripeto, il discorso di assumersi il 100% della responsabilità, perché ogni cosa che accade abbiamo sempre una piccola o grande responsabilità. Come diceva Via appunto nel discorso, nel monologo, lui diceva, certo che ci sono alcuni più responsabili di altri, ma guardiamoci allo specchio, perché anche noi nel nostro piccolo abbiamo contribuito a quello. Quando tengo alcuni corsi, alcune conferenze, faccio sempre notare un aspetto importante. Se noi andiamo se noi vogliamo la pace nel mondo e siamo arrabbiati col nostro vicino di casa, nel nostro piccolo stiamo comunque dando nutrimento all'energia della guerra. Quindi prima sistemiamo il nostro microcosmo e poi, se ognuno sistema il proprio microcosmo, il macrocosmo si aggiusterà. Marco.
Assolutamente sì, assolutamente correttissimo. E tra l'altro poi proprio sull'esempio che facevi, noi cosa abbiamo fatto in passato, io non scorderò mai uno dei primissimi tempi nel quale mi avvicinai al movimento Roosevelt e anch'io avevo questo tipo di rivendicazione, nel senso di dire, vabbè, ma tanto quello, l'altro, cioè bene o male, cosa cambia? Discorsi abbastanza classici. Non mi ricordo chi sinceramente, ma mi fece una domanda che mi spiazzò completamente. Mi disse, quanti candidati delle ultime elezioni del tuo comune, quindi lascia perdere l'Europa, l'Italia, il mondo, quanti candidati delle ultime elezioni al tuo comune conoscevi? O di quanti sei andato ad ascoltare le proposte politiche, i programmi per il tuo comune, di quel singolo candidato, a prescindere poi dal marchietto che poteva avere alle spalle e col quale si presentava e che a livello nazionale può rappresentare tutto il contrario di tutto. Ma quante volte? Quanti ne conosci? E onestamente all'epoca dovetti rispondere zero, perché effettivamente io non avevo la minima idea di ogni singolo partito e di ogni singola lista civica, se effettivamente, a prescindere, ripeto, dal marchio, ci fosse magari una persona meritevole che aveva un progetto che magari poteva essere buono per il mio comune, magari aveva un'idea di società e di mondo a livello nazionale che potevo non condividere in maniera assoluta, ma magari sul piano del mio comune aveva intenzione, che ne so, di fare un asilo in più, di fare un parco giochi in più, di risolvere un problema sul traffico, quindi queste cose anche semplici. Ecco, questo è l'esempio pratico, molto pratico, che io ho avuto la fortuna di poter analizzare, perché tante volte sono proprio le domande più semplici e le riflessioni più semplici quelle che ci fanno fare quel click nella mente che fino a quel momento era rimasta come ingrippata nel vortice dello stesso ragionamento e della stessa lamentela, e mi sono reso conto che effettivamente in quel caso specifico, per esempio, io non solo avevo una colpa, ma non avevo fatto proprio assolutamente niente, neanche per verificare se effettivamente c'era una soluzione alla mia lamentela e al mio problema. E anche qui vorrei fare proprio velocemente un esempio canonico di quello che si può fare anche a livello nazionale, proprio per una battuta e un confronto che mi trovai a fare con una signora sabato sera, che nei vari commenti sulla qualunque diceva bisognerebbe mettere una bomba a Montecitorio, tutti i parlamentari, quante volte abbiamo sentito questa fanfara. Ecco, e io ho guardato, non l'avevo programmata, però io mentre diceva queste cose, ho guardato la signora e gli ho detto, signora, ma io ricordo che l'ultima volta che facemmo questa cosiddetta pulizia, nel 92, non è che ci andò così bene. Cioè, effettivamente furono spazzati via praticamente tutti i politici. Eppure, secondo me, a occhio non ci abbiamo guadagnato tanto. Non è che magari se rifacessimo la stessa cosa potremmo ritrovare lo stesso problema o addirittura ritrovarci peggio, perché in quanti oggi rimpiangiamo i politici, i tanto vituperati politici della Prima Repubblica? Magari alcuni no, però diciamo che sicuramente si stava un pochino meglio 30-40 anni fa. E quindi anche qui c'è una lezione importante, cioè, come spesso richiami tu, queste cose le insegna la scienza, le insegnano le filosofie più antiche, cioè nulla si crea e nulla si distrugge. Quindi anche questo tipo di soluzioni, anche dall'altra parte, non per caso sentiamo parlare di reset, grande reset, e di nuovo cancellare, quando in realtà più che spesso e volentieri sempre la soluzione è modificare. Cioè,
prendere un qualcosa di esistente e al massimo sostituirlo con qualcos'altro, non si può eliminare. Cioè, nulla si può eliminare, anche del nostro carattere, della nostra personalità. Noi possiamo lavorare sulla nostra personalità, sul nostro carattere, sul modo di fare, ma non possiamo eliminare delle parti di noi. Possiamo controllarle, possiamo migliorarle, ma dobbiamo cercare anche di uscire da questa logica per poi arrivare al tema della puntata odierna, di chi è la colpa. Se mi pongo gli obiettivi sbagliati, non otterrò delle soluzioni. Quindi, posto l'essere giusto un problema, poi per effettivamente potermi professare innocente, devo percorrere la strada giusta, perché se con la mia soluzione contribuisco a peggiorare il problema, a quel punto ricadiamo nella famosa frase iniziale di V: se cercate dei colpevoli, dobbiamo guardarci tutti quanti allo specchio. Ma in effetti stavo leggendo un po' anche i messaggi in chat e ne approfitto ovviamente per ringraziare tutti quanti che sono coloro che stanno scrivendo, mettendo le proprie considerazioni, che sono sempre, come dico, spunti di riflessione molto, molto importanti. È vero che, come dice Simo, noi li votiamo, però poi loro ci tradiscono. Ok, questo è quello che è successo, ma siccome qua siamo nella rubrica Il cittadino sovrano, a me piace fare sempre una modifica di quello che è il paradigma. E allora io mi chiedo, quante volte nella vita io ho tradito? E attenzione, qualcuno mi può dire, io non ho mai tradito nessuno. Ok, gli altri non li hai mai traditi, ma quante volte hai tradito te stesso? Perché spesso e volentieri noi ci autoconvinciamo di fare delle scelte corrette per noi. In realtà stiamo tradendo i nostri ideali. E quanti oggi sono, tra virgolette, o costretti o perché non hanno energia e voglia di fare, concedetemi tra virgolette, la lotta, e tradiscono i propri ideali. Ecco, la prima cosa che dobbiamo fare è: quante volte io mi sono tradita? Quindi, per riflesso, anche gli altri mi tradiscono. E quindi ritorniamo al discorso che facevamo prima. È nel nostro micro che dobbiamo iniziare a cambiare. Marco prima ha fatto una considerazione molto importante quando tu hai detto vi invita a un anno da oggi. Cioè, un altro aspetto molto importante è che noi vogliamo il tutto subito. In realtà abbiamo creato queste condizioni, magari anche in anni di compromessi, e quindi è importantissimo invece iniziare ad agire su quello. Io sono d'accordo che magari può succedere ancora che votiamo qualcuno di cui magari ci siamo anche informati e magari ci potrà tradire, ma ricordiamoci sempre che il mondo si cambia da noi stessi. Quindi, se vogliamo che cambino loro, iniziamo noi ad essere sempre coerenti con noi stessi, iniziamo noi a non tradire più i nostri ideali. E è facile? No, ve lo dico, no, ma possiamo renderlo semplice. Com'è che possiamo renderlo semplice? Semplicemente, scusate sempre il gioco di parole, praticandolo nella vita di tutti i giorni. Cioè, quando mi sto rendendo conto che sto tradendo i miei ideali, e per tradire i miei ideali si intende nel lavoro, nel rapporto di coppia, nelle amicizie, in famiglia, ma anche semplicemente, per esempio, quando andiamo a fare la spesa. Vorrei un'alimentazione, adesso vi faccio un esempio banalissimo, vorrei un'alimentazione sana, ma poi mi trovo lì le patatine fritte e le compro. Ho tradito il mio ideale. Sembrano banalità, ma ricordiamoci che queste energie si amplificano sempre di più.
quando noi ovviamente reiteriamo l'azione stessa. Marco, vuoi aggiungere qualcosa? Che poi volevo concludere invece col discorso Sì, del senso di colpa. solo in conclusione, proprio per uno spunto di riflessione che mi è venuto leggendo appunto tutti i commenti della chat. Come dicevi tu, è vero, per esempio facevano riferimento al Movimento 5 Stelle, che era stato foriero di possibile cambiamento, e quindi giustamente dicevano: ma io ho votato perché volevo il cambiamento e quant'altro. Ed è legittimo. Intanto per me, se uno ha votato e poi è convinto di aver sbagliato o non sbagliato, per me comunque è sempre meglio. Cioè, comunque hai fatto una scelta. C'è un motivo se Dante fece un intero girone per gli ignavi, tra l'altro posizionato anche abbastanza male, perché è un peccato grave. Cioè, non scegliere è ancora peggio che fare la scelta sbagliata, perché la scelta sbagliata può essere corretta. Non scegliere vuol dire che quando io ho avuto la possibilità di farlo, non l'ho fatto. Quindi non ha nessuna speranza di correzione, non ha nessuna speranza di riflessione. E anche lì il problema spesso è nelle premesse. Se io veramente ambivo al cambiamento, devo capire le regole del gioco. Se io voglio vincere a un gioco, voglio vincere a scopa, a briscola, a dama, a scacchi, il primo obiettivo, primo assoluto, forse ancora prima di aprire la scatola, il primo obiettivo che mi devo porre è sapere le regole di quel gioco. Allora, per esempio, riferito, ma ripeto, senza giudizi, giusto per capirne proprio i meccanismi di riflessione, riferito al Movimento 5 Stelle che veniva citato, se io parto dal presupposto esclusivo, quindi non inclusivo, ma esclusivo di dire io mi candido in una repubblica parlamentare per andare in Parlamento, ma non voglio dialogare e allearmi con nessuno. Qual è l'unica conseguenza possibile? Quella che abbiamo visto, che ti dovrai invece alleare con tutti, perché fino a prova contraria o prendi il 51% dei voti o fai un golpe militare o in una repubblica parlamentare con qualcuno per arrivare al 51%, quindi alla maggioranza che ti serve, ti dovrai alleare. Questo, per esempio, è uno spunto di riflessione su quante volte effettivamente il problema può essere già nelle premesse, poteva già essere analizzato nelle premesse e magari a parità di persone, a parità di intenzioni, avrebbe portato da un'altra parte con una piccola correzione. Già solo questa riflessione, dire no, però effettivamente da solo, come nella vita, non vado da nessuna parte, avrò bisogno dell'aiuto anche di qualcun altro. Già solo questo poteva cambiare tutto il corso. Poi io non voglio, ripeto, mettere in dubbio c'era buona fede, malafede, non lo so. C'è stato il tradimento, non il tradimento, non lo so. So però che se ci fossero state quantomeno le premesse giuste, una speranza c'era. Con le premesse fallaci, quando anche ci fosse stata la totale buona fede, l'unico risultato possibile sarebbe stato questo. E qui torniamo alla famosa domanda della copertina, che è? Chi è responsabile? Eh, Ovvero chi si assume la capacità di rispondere delle proprie azioni, perché ricordiamo sempre di partire da noi se vogliamo poi che ci sia un cambiamento dall'altra parte, ma finché noi stiamo qua a puntare sempre il dito verso gli altri, beh, di certo non ci rendiamo responsabili delle nostre azioni, perché siamo intenti a giudicare le azioni degli altri. Prima di concludere, voglio fare la differenza però tra responsabilità e senso di colpa, perché spesso e volentieri vengono utilizzati come sinonimo, in realtà non è esattamente così. E responsabilità l'abbiamo già detto all'inizio cosa significa. Il senso di colpa è la volontà di arrecare danno agli altri o a se stessi. E quindi diciamo, noi infatti
abbiamo parlato di chi è responsabile, non chi è colpevole. E la responsabilità è il saper, come dicevamo prima, rispondere delle azioni consapevoli o inconsapevoli che noi abbiamo fatto, cioè in maniera dettata, in modo, scusate, coscienziale, oppure in modo meccanico, cioè quelle che sono le nostre abitudini, quelle che sono le reazioni che noi facciamo. Il senso di colpa è qualcosa che innanzitutto non ci appartiene, mentre la responsabilità sì, perché il senso di colpa è legato principalmente ad un codice morale che è soggettivo. Quindi, mentre la responsabilità è oggettiva, il senso di colpa è soggettivo, che nasce principalmente in età infantile. Ma cosa serve creare un senso di colpa? Il senso di colpa serve a svalutare la persona che abbiamo di fronte o le persone a cui ci rivolgiamo, a manipolare quindi gli altri soggetti per indirizzarli verso le nostre aspettative e facendo in modo che loro non sviluppino i propri talenti e quindi il loro libero arbitrio. Il senso di colpa prevede sempre un castigo, mentre la responsabilità prevede, con le azioni errate, una punizione. Quindi vedete già una differenza anche di quelle che sono le conseguenze. Un castigo è una sentenza, una punizione, proprio da il termine, significa una purificazione, ovvero mi rendo consapevole e agisco per correggere quell'errore. E quindi vedete come la cosa è completamente differente e quindi sempre meglio assumersi la responsabilità e non dobbiamo più parlare di senso di colpa, soprattutto quando in realtà non vogliamo arrecare danno a nessuno, oppure gli altri si rivolgono a noi facendo degli errori ma senza volerlo davvero. Quindi la responsabilità, lo ripetiamo per l'ennesima volta, è rispondere del risultato di un'azione effettiva. Tornando al discorso del film V per Vendetta, io adesso non ricordo il nome, però chi ha visto il film sa che c'era questa ricercatrice nel posto dove V ovviamente subisce quello che subisce ovviamente nella situazione poi narrata nel film, ma lei dice io lo stavo facendo per il bene, cioè io stavo facendo in buona fede quello che stavo facendo. E che accade? Che in realtà lei non viene uccisa perché a differenza di tutti gli altri e la ritroviamo alla fine, cioè lei non subisce il castigo, subisce una punizione, perché nonostante lei fosse in buona fede ha comunque fatto delle azioni e queste azioni però e per lei però c'è stata la possibilità di rimediare all'errore. Marco, concludi. Allora, concludo velocissimamente ringraziando Grazia Chirico che ci ha scritto in chat perché mi ha ricordato un ultimo aspetto su cui io pongo sempre l'attenzione e che è molto collegato a quello che dicevi ora. Quindi l'aspetto del castigo e della punizione, ma come lo è anche la valutazione morale o oggettiva di un discorso, di un problema, di una situazione. E giustamente Grazia diceva, e in merito a quello che avevo detto prima, il problema è i compromessi, le cose che si stanno facendo, opposte e tutto quello che... Sì, nel senso che è esattamente quello che dicevo prima, cioè il problema era nelle premesse. Se io gioco in un sistema dove vince la maggioranza, ma dico che voglio fare tutto da solo e so che quello che voglio fare io lo voglio fare solo io, la maggioranza degli altri non lo vuole fare,
capite che la fallacia logica della premessa mi porta a una inevitabile conseguenza. Ma in realtà, appunto, io ho percepito più un giudizio morale, quindi in tutto questo ci deve essere un limite, non c'è nulla di umano in come si comportano. Il discorso che faccio io prescinde da un giudizio, cioè non vuole essere un giudizio morale. Io ho preso adesso l'esempio dei 5 Stelle perché sono stati nominati in chat, ma appunto non vuole essere un giudizio. Io non sto sindacando se partivano in buona fede o no. Non sto sindacando se quello che fanno oggi è giusto o se quello che fanno oggi è sbagliato. E questo è rincorrere il problema per cercare false soluzioni. Cioè il ragionamento è a monte, cercare di capire, a prescindere che ci fosse buona fede o no, a prescindere dal fatto che che sia accettabile quello che vedo fare a quest'altra persona, a quest'altro partito, in generale, a prescindere da tutto questo, a livello logico, oggettivo, tutte le pedine che sono state messe in fila avevano un difetto? Qualcuna di queste magari non era allineata perfettamente? Questo poi causa il fatto che magari quel domino si interrompe, sempre per tornare alla famosa citazione iniziale. Quindi io veramente lo sforzo che chiedo e che faccio io stesso, più che posso, più che ci riesco, prescindiamo dal giudizio morale. La morale, cioè, è quasi più attinente a una visione quasi religiosa, nel confessionale, che quindi vado lì, confesso le mie pene per sentirmi giudicato e farmi dare. Cioè, quella roba lì, lasciamola da parte. Pensiamo proprio alla società civile e concentriamoci su quello, oggettivamente, a prescindere dal giudizio che poi diamo di una cosa giusta o sbagliata, perché giustamente, come dicevi tu, la responsabilità può essere anche di qualcosa di non volontario. Se io urto una persona senza volerlo perché non la vedo, gli faccio cadere il cellulare e si rompe, non è che io sono cattivo e gli volevo rompere il cellulare. O magari l'ho anche fatto apposta, non lo so, questo lasciamolo decidere a qualcun altro. Però il dato di fatto è che il cellulare si è rotto perché io l'ho urtata. Cioè, limitiamoci a questa osservazione delle cose, degli avvenimenti. È più utile. Lasciamo il giudizio a qualcuno di più alto. Cioè, noi limitiamoci all'analisi. Non giudicare per non essere giudicato. Esatto, Come disse esatto. qualcuno diciamo, di una caratura più elevata della nostra, ecco, perlomeno Esatto. della mia, su questo C'è sì. un motivo se quei grandi esperti di analisi dei problemi e delle soluzioni sono chiamati analisti e non giudicanti. Si è mai visto un comitato, uno staff di giudicanti? Si vede uno staff di analisti. Quello fa la vera differenza. Infatti Daniel proprio in chat descriveva proprio la differenza tra una constatazione e un giudizio. Allora, Esatto, bravo. per andare in conclusione, spero di rispondere a tutti velocemente, perché vi chiedo scusa ma non riesco a leggere tutti i messaggi che state scrivendo. Allora, per quanto riguarda Simo, no, non parlavo di Ivy che è la protagonista e la ragazza, ma parlavo proprio della ricercatrice, La dottoressa. quella collegata, la signora collegata alle rose, per capirsi. La scienziata che coordinava il gruppo Esatto, medico tutto delle il ricerche. gruppo, esatto. E poi volevo rispondere anche a Daniel in merito all'andare a Trieste come Movimento Roosevelt. Allora, noi di Movimento Roosevelt siamo stati presenti con alcuni rappresentanti già 2 volte, quindi ovviamente non siamo partiti in massa come movimento, però qualcuno ci è andato già come rappresentanza e ci sono andati 2 volte.
Il primo è stato il 15 ottobre e la seconda volta quel giorno, insomma, che è successo un po' di caos, diciamo così. E poi, scusate, mi sembra Eddie, se non sbaglio, Eddie che diceva in questo mondo che si sta costruendo non c'è spazio per la menzogna, e io sono d'accordo con te, perché è proprio questo il tipo di mondo che io mi prefiggo di costruire. Poi ovviamente io cercherò di farlo nel mio spazio, nella mia vita, e invitando, ovviamente non costringendo, ma invitando anche gli altri a farlo. Grazie intanto a tutti quanti, siamo ormai in chiusura, abbiamo sforato rispetto alle tempistiche Dottoressa che ci Pattaro, eravamo la richiamo prefissati, ma all'ordine. Lei sa che cosa abbiamo Marco? delle... Dottoressa Pattaro, la richiamo all'ordine, lei sa che abbiamo delle direttive precise. Grazie intanto per la dottoressa, ma insomma non lo sono, però ecco, intanto veramente l'argomento comunque insomma è molto Beh, ricco, tempo per questo ce l'abbiamo. Alessia Ferraro dice: buonasera, che meraviglia, ho appena finito di lavorare, è la prima volta che ti vedo in diretta, Serena. Ti seguo da tanto, che bello stasera, grande fortuna. Quindi mi sembrava Grazie. meritevole. Grazie Alessia, ma voglio ringraziare anche tutti gli altri ovviamente che sono stati qui con noi, ma anche chi ci seguirà poi anche in differita. Grazie sempre per essere qua con noi vi invitiamo di nuovo ad esserci anche martedì prossimo, sempre alle 21, sempre su MRTV. Grazie veramente che date anche tantissimi spunti di riflessione. Ci prefiggiamo comunque di riprendere l'argomento che è molto vasto, e quindi vi invitiamo sempre anche voi a commentare per aiutarci anche a trovare quei punti che magari a noi non viene in mente di trattare per quanto riguarda l'argomento. Grazie ovviamente a Marco, e come sempre Marco invitiamo i nostri ascoltatori ad iscriversi al canale, ad MRTV, a cliccare sulla campanellina se volete essere aggiornati sempre sui nostri eventi, e anche se non volete perdervi eventualmente tutte le trasmissioni che facciamo, iscrivetevi alla newsletter sul sito www.mrtv.it, così settimanalmente potrete vedere la sintesi di tutte quelle che sono state le trasmissioni di MRTV. Grazie a tutti quanti, grazie Marco. E ricordatevi che se non mettete un mi piace e non condividete il video siete amici di Speranza, quindi fatelo immediatamente. Come dicevano, mai dire gol, non so se ti ricordi, per non cambiare canale. Grazie di nuovo, e ovviamente Marco, sigla.